facciamo l'appello, bionda, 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 ah beh c'è, c'è, bianca, c'è, va bene, Nerina, Nerina, Nerina c'è, dove sta Nerina, eccola, eh, poi, si, Santa Maria, c'è, via, Giovanna, eh, dove stavo facendo messaggio, chi, poi, Giovanna, Giovanna, eh, dove stavo facendo messaggio, I threw a stop, I threw a stop, I threw a stop,